Siamo ora passati al confronto tra numeri razionali. Per confrontare due numeri razionali abbiamo tre modi. Siamo a pagina 83 nel libro. Il primo modo si basa sulla retta, sulla rappresentazione dei numeri razionali, sulla retta stessa dei razionali, sfruttando quella che è la legge di tricotomia. Cosa dice la legge di tricotomia? Dice che date, applicate ai razionali chiaramente, no? Date due numeri razionali, n su d ed n' su d', va bene? Può valere solo una delle tre relazioni. O n su d è maggiore di n' di', o n su d è minore di n' di', o n su d è uguale a n' di'. Vale solo una di queste tre relazioni. D'accordo? Ricordiamo che su una retta orientata il numero maggiore sta sulla destra. E quindi cosa possiamo fare? Confrontando 7 quinti con 5 terzi. Li ho messi positivi per comodità. Andiamo a rappresentarli nella retta dei razionali. Sono due frazioni improprie. Sono comunque semplici da rappresentare perché 7 quinti dividiamo l'unità in 5 parti, 1, 2, 3, 4, 5 e ne prendiamo 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. 7 quinti è qui. Andiamo invece a vedere dove si posiziona 5 terzi. Dobbiamo dividere l'unità in 3 parti. 1, 2, 3 e prendere 5. 1, 2, 3, 4 e 5. 5 terzi si posiziona qua. Dal punto di vista del primo modo, quindi applicando il primo modo, vediamo che 5 terzi è maggiore di 7 quinti, perché sta sulla destra. Va bene? Sempre col segno più. Adesso dobbiamo confermare quello che abbiamo ottenuto col secondo modo o col terzo modo. Il secondo modo cosa ci dice? Dobbiamo ridurre le due frazioni allo stesso denominatore. Ridurre allo stesso denominatore significa trovare per prima roba il denominatore comune. Il denominatore comune tra 3 e 5, il minimo comune multiplo tra 3 e 5. Senza fare troppi calcoli, vediamo che questo denominatore è 15, va bene? Ricalcoliamo il numeratore con la proprietà invariantiva, 15 diviso 3 fa 5, per 5 25. Andiamo qui, denominatore comune 15, 15 diviso 5 fa 3, 3 per 7, 21. Ci accorgiamo che 25 quindicesimi, cioè 5 terzi, è maggiore di 21 quindicesimi. Va bene? Abbiamo lavorato per frazioni equivalenti. 25 quindicesimi è equivalente a 5 terzi, abbiamo applicato la proprietà invariantiva. 7 quinti è equivalente a 21 quindicesimi. D'accordo? Anche qua abbiamo applicato la proprietà invariantiva, riducendo le frazioni al denominatore comune, cioè al minimo comune multiplo tra i denominatori delle due frazioni. Questo è il secondo modo che ci ha confermato i risultati ottenuti nel primo. Il terzo modo invece è col confronto dei prodotti in croce. Per quanto riguarda questo terzo modo, siamo sempre del libro a pagina 83, dobbiamo definire quelle che sono la diagonale principale e la diagonale secondaria del prodotto in croce. La diagonale principale è quella su cui si trova il numeratore della prima frazione. La diagonale secondaria invece è l'altra. Va bene?
Quindi facciamo i prodotti della diagonale principale, 5 per 5, eccolo qua, va bene? Ok? Confrontiamo in questo modo, 5 per 5 è 25, chiamiamo dp la diagonale principale e facciamo il prodotto della diagonale secondaria, 3 per 7. Se la diagonale principale è maggiore della diagonale secondaria, significa che la prima frazione è maggiore della seconda. Otteniamo anche qua 5 terzi maggiore di 7 quinti. D'accordo? Quindi per definire, ripetiamo, la diagonale principale e la diagonale secondaria, scegliamo una delle due frazioni come prima frazione, va bene? L'altra come seconda frazione. Benissimo, la principale è il numeratore della prima per il denominatore della seconda. Secondaria invece è l'altro prodotto in croce. Se la diagonale principale, quindi il prodotto 5 per 5, scusate, è maggiore della diagonale secondaria, la prima frazione è maggiore della seconda. Diversamente, se la diagonale secondaria è maggiore della diagonale principale, la seconda frazione è maggiore della prima. Questi ragionamenti si possono chiaramente applicare, va bene, anche per quanto riguarda il confronto tra razionali positivi e razionali negativi. Va bene? Si possono fare alcuni esempi. Tanto cancelliamo. Confrontiamo meno 13 ottavi e meno un mezzo. Attenzione, questi sono due numeri razionali negativi. Va bene? Noi sappiamo che il maggiore tra i due è quello che ha valore assoluto minore. Va bene? Andiamo a fare i prodotti in croce, per semplicità li facciamo con i loro valori assoluti, chiamiamo questa la diagonale principale, 13 per 2, 26, diagonale secondaria, 8 per 1, 8, va bene? Cosa abbiamo? Abbiamo che il valore assoluto di 13 ottavi è maggiore del valore assoluto di un mezzo. Però siamo nel campo di negativi e quindi meno un mezzo è maggiore di meno 13 ottavi. D'accordo? Confrontare due numeri razionali discordi ci porta al risultato, a un semplice risultato: i numeri positivi che stanno a destra sono sempre maggiori di quelli negativi e viceversa, i negativi sono minori di quelli positivi. In tal senso non c'è tanto altro da dire. Va bene? Un'ultima osservazione la facciamo a pagina 84 del libro, prima di passare alle operazioni transazionali, quindi sulla densità dell'insieme Q nella retta dei razionali. Si dice che Q è denso nella retta. Attenzione a questa definizione, la dobbiamo confrontare con la definizione che avevamo dato per gli interi e per i naturali, i quali si diceva che gli interi sono discreti, non densi, nella retta, e i naturali sono anch'essi discreti nella retta.
va bene? In questo caso invece si dice che Q è denso nella retta. Perché? Adesso vediamo. Prendiamo un numero razionale qualsiasi nella retta orientata dell'insieme Q. D'accordo? Prendiamo questo punto qui. Va bene? Noto che il punto P è compreso tra due numeri razionali, tra più 3 e più 4. D'accordo? Cosa vado a fare? Prendo questa unità di misura e la ingrandisco. Divido questa unità di misura, chiaramente posizionando P, sarà circa qua. Va bene? Ho scritto che il punto P è compreso tra più 3 e più 4. Ho ingrandito questa unità di misura tra 3 e 4, divido in 10 parti, in 10 segmenti, questa unità di misura, quindi d'accordo? Cosa scopro? Scopro che il punto P è compreso tra due numeri razionali. 3 più 6 decimi e 3 più 7 decimi. Perché? Perché abbiamo diviso in decimi la nostra unità di misura. Va bene? Vedete come abbiamo espresso questi due estremi, gli estremi di questo segmento, come somma tra una frazione, tra un numero naturale e una frazione propria. Nelle fattispecie stiamo parlando di, se riducete tutto a comune denominatore, va bene, di 36 decimi e di 37 decimi. D'accordo? Ma la cosa più importante da dire è che il punto P dista al massimo un decimo dagli estremi di questo segmento. Va bene? Se adesso lascio prendere questo segmento e lo ingrandirei, scusate, e lo ingrandirei. Anche questo è un verbo, con i verbi non ci siamo proprio. Se proverei ad ingrandirlo, va bene? Se provassi ad ingrandirlo, ecco, siamo arrivati al punto. Figura servita su un piatto d'argento, siamo circa qua a quel punto P. Se andassi a dividere in 10 parti questo segmento, ecco qua, va bene. Cosa scoprirei? Scoprirei che P è compreso tra 36 decimi più 8 centesimi e 36 decimi più 9 centesimi. D'accordo? Al più il mio punto P dista di 1 centesimo tra gli estremi di questo segmento. Cioè il punto P dista di 1 centesimo, va bene, al più di 1 centesimo, da
il numero razionale è 36 più 8 centesimi, va bene? Che fa 368 centesimi. Benissimo, se io vado a proseguire questo procedimento, posso tranquillamente concludere che il punto P risulta infinitamente vicino, va bene, a un numero razionale che ho in questo modo ricavato. D'accordo? Questa cosa non capitava, per esempio, negli interi. Il punto P, se avessimo considerato questa retta come retta degli interi, non è infinitamente vicino a più 3 né a più 4. Va bene? Ecco perché gli interi appunto sono un insieme discreto nella retta, mentre i razionali sono un insieme denso nella retta, proprio perché con questo procedimento un qualsiasi punto P lo si può considerare infinitamente vicino a un numero razionale nella retta stessa. Va bene? Beh, risulta, come dire, abbastanza intuitivo porsi questa domanda. Esistono punti di questa retta che non corrispondono a numeri razionali? Certo che ne esistono. Certo che ne esistono. Questi numeri li vedremo, li introdurremo appunto quando andremo ad ampliare il nostro insieme Q nell'insieme dei numeri reali. Va bene?